Non è rossa, non è rossa, non è rossa! No, no, deve essere aumentata! Quanti siamo? No, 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 deve essere aumentata! Venga a fare il notaio, venga qua! Aumenti un po', aumenti un po'! Un altro po', un altro po'! Basta! Però non devi tolta! No, l'hai tolta! No, è caduta! Cinque minuti, eh! Allora, aspetta, finisce di mangiare e poi partono i cinque minuti! Sì, ma togliamo l'alcol da qua, però! Non può bere la senape! Questa è bevita! No, se bevita le cinquantello! Esatto! Grande il suo gusto! Oh Dio! Inquadra esatta la pietanza! Ahahahah! La sua pace vincontrata! Dio e l'alcol di te! Ahahahahaha! Ahahahah! Di mangiare un saluto! Un saluto! Un saluto! Un saluto! Un saluto! Sì! È già di tirare! È già durissima adesso! Ahahahah! Ma com'è! Com'è! Com'è? Tra la ricorda che è sempre alberto 50 a tutti, eh! Buone! No no devi ridarli Sono 50, voglia di mettere 50 Offre la cena? Vedo già della cosa di sudore qua Non sono più 50 euro No ma poi il bello è una volta che finisce Ma domani mattina Rutta morte Ha il buco e i pantaloni Si cava Io avrei fatto così E poi sgogliata Domani ragazzi lo chiamiamo Avis Quando manda giù Quando manda giù parte Ritarda un po' La vita è bella Cosa c'è su la testa? Ok, finisci i bicchieri E finisci a cava Cicina Ascolta cava, prova a dire qualcosa Non mi conviene Sta lacrimando però Sta lacrimando Siamo a 30 secondi neanche Si porta anche da 50 euro secondo me Forse Guarda che fa così No aspetta Cava, secondo te quanto manca alla fine dei 5 minuti? Non lo so Tanto Più o meno E' arrivo? Non sta maleprificando Perché se la birra davanti non può bere No Io gliela sto perendo in faccia Senti che va quanto è fresca Tutto in cura No, vabbè la faccia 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 Che ho dovuto prendere io Ascolta, vabbè la faccia Che è un po' Che è nessun lato Ok, siete Mauro Fuori È un modo per uccidere tua mamma? No Non l'ho capito Sì, no, ma torna su cava Guarda, sta boccheggiando Quanti minuti siamo, Pier? E' la minchiazza 1 e 20 1 e 20 3 e 40 3 minuti e 40 ancora, eh? Eh sì, esatto Bisogna rimarcarla questa cosa In modo che si riconosce Posete Posete Pensa che in realtà Non serve a niente bere Lo so Solo il latte No, no, vabbè Ma perché Eh? Deve essere Oh Pensa a un bicchiere d'acqua Siete il fumino No, no Bravo Sì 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 Io volevo vederti vomitare Uff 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 Mancano tre Manna e Manna è una digrazione per la stampa Bazzatevi le bando Ce la farà Sì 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 Grande eroe Andiamo a De Mauro Sì Sì No, no, non può fumare Non può fumare No, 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 non può fumare Non può fumare Non può fumare Ho zitto Alziamoci dall'occhio Non puoi mangiare il pane Eh? Allora è scello molto Se non può solamente non dire Sta zitto che è stupido Basta che mangi il pane Sta zitto Non può No ma non può Sta zitto Sta zitto Non gliel'ho detto porca madonna Sì ma devi stare zitto Cazzo Aspetta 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 No Così a finire 5 minuti C'è il sugo dei pomodori Quanto è buono Però secondo me Però secondo me Bisogna metterne di più Cosa dici? Ehm Però ce n'era Sì anche secondo me Però ce n'era Ce n'era No no Io ne avrei messi di più Oh bel Ha rotto il cazzo La luce in faccia Comunque Non è la luce in faccia Ehm È solo un ancor menino Sì bel però Ho spegnito il flash Se no Eh non può Se è la visione notturna 3 minuti e 15 Sei stronzo Via va bene boh Tenete i soldi Andiamo Andiamo a vedere live La faccia dei cavallini Signore e signore Il streaming Bevi un croccio Bevi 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 Guardate il voto della sconfitta Sì tua madre beve Ehm Altre cose Quando ti laurei nessuno ti da 50 euro Solo sua madre piglia 50 euro Vieni cavallo Questa roba È per te Grrrr È per te Cosa Sei un nemico È Una schiuma invitante direi Comunque non sono 50 cavallini Non sono 50 cavallini No sono 5 euro a testa Per quelle che ci sono state 55 euro Sono 7 euro Eh ma anche dei miei 5 Sì Come sta andando Bene dai È abbastanza male È abbastanza male Con te con la cosa qua Con la... Dai non rompere che sono un anchorman io Quanto è passato Quanto è passato Controlliamo Controlliamo Fammi vedere Sono passati 3 minuti e 36 Sì sì è vero è vero No era 3 minuti e 15 Prima Beh ma cosa dici? Non è vero? Guarda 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 Guarda, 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 quattro, oh, quattro, no, anche nuovi, guarda, Soltacalpa di Lanzoni, ha vinto, hai vinto, puoi vedere, bravo Kava, ha vinto, ha vinto, fermo, ma se la Kava o fredda, è vero allora? Ah, è vero, era questa la postilla del contratto, no, che domani offre da vera, era scritta in diagonale.